Diceva prima di entrare in queste fabbriche, dell'impossibilità di entrare in queste fabbriche, e avete avuto problemi anche direttamente con la Apple? Sono state fatte delle dichiarazioni in merito? Dalla police? No, la Apple. Apple. Il n'y a pas que Apple. Foxconn, cette usine travaille pour tout le monde. Sì, Foxconn lavora per tante altre ditte, chiaramente la più famosa è la Apple. Apple, il fabrique tous les iPads, iPhone et autres équipements Apple, mais il fabrique aussi pour Amazon, par exemple. Sì, produce prodotti per Amazon e invece per la Apple produce gli iPhone e gli iPad. Apple nous a fait des réponses très de communication en nous disant qu'ils veillent en permanence à améliorer les conditions de travail de leurs salariés. La Apple ha fatto delle dichiarazioni in cui chiaramente dicevano che tengono sempre sotto controllo le condizioni di lavoro dei loro dipendenti, che sono dipendenti indiretti. Quant à Foxconn, le sous-traitant d'Apple en Chine, il a refusé d'admettre qu'il y avait des suicides dans son usine, alors même qu'on voit les funérailles d'un ouvrier qui est mort. Invece la Foxconn nega assolutamente questi suicidi. Alors qu'on voit dans le film qu'il y a Sebbene invece si vede chiaramente che ci sono i funerali di persone che sono suicidate. Apple et Foxconn nient tout problème dans leurs usines. E quindi sia la Apple che la Foxconn negano qualsiasi problema che ci sia in queste fabbriche. Questa è stata appunto quindi la reazione anche all'uscita del film, avete avuto dei problemi anche in un secondo momento dopo che il film è uscito? Non, on n'a pas du tout eu de problème après la sortie du film. Non abbiamo avuto nessun problema dopo l'uscita del film. En France, une version courte de ce film a été diffusée dans une émission qui s'appelle Envoyé spécial. In Francia è stata mandata in onda un'edizione ridotta di questo documentario in un programma che si chiama Edizione Speciale. Envoyé spécial. Inviato speciale. Qui est le plus grand magazine des chaînes de service public en France, qui fait 4 millions de téléspectateurs. Che è il più grande programma della televisione pubblica, che ha un sacco di spettatori. Et on n'a pas eu de problème. Francese, e non ci sono stati non c'è stato nessun problema come reazione. Apple ne communique jamais. Apple non comunica mai direttamente. Jamais. Mai. Ils savent que s'ils répondent, c'est pire. Ils savent que s'ils répondent, c'est pire. S'ils répondent... Ah sì, sanno che se danno una risposta in merito è peggio. È come una missione indiretta. Una missione indiretta che gli ha Oui. problemi. E chiedevo un'altra cosa, perché comunque la Foxconn è nota alle cronache anche per reati ambientali, quindi è responsabile anche di un problema di inquinamento delle falde acquifere delle zone circostanti e quindi di alcune malattie diffuse appunto nelle zone circostanti la fabbrica. Nel vostro documentario parlate anche di questo, anche questo aspetto? Parlez aussi de ce problème de la On en parle moins parce qu'on s'est concentré sur le problème des ouvriers, des êtres humains. Si parla di meno di questo aspetto perché il documentario è concentrato sul problema umano degli operai. Mais qui sont les premières victimes des polluants utilisés dans la fabrication des téléphones. Che poi alla fine comunque sono le prime vittime di questi agenti inquinanti che vengono usati nella fabbricazione dei telefoni. Mais dans notre enquête, effectivement, on a pu constater qu'il y avait des villages entiers avec des gens qui étaient malades à proximité de ces usines. Però nella nostra inchiesta, nella nostra ricerca abbiamo potuto verificare che intorno nella zona c'erano villaggi interi con tante persone ammalate a causa dell'inquinamento prodotto dalla fabbrica. Bene, io